À partir des années 80, des populations d'Afrique émigrent en Italie pour pallier le manque de main-d'œuvre pauvre peu qualifiée et nécessaire à certaines activités, notamment l'agriculture. Parmi ces diasporas figure la communauté du Cap-Vert. C'est ici, à Rome, dans le quartier de Vittorio Emanuele, que nous retrouvons Nelly, fille d'émigrés capverdiens, à la sortie de l'université de Rome, où elle suit un cursus pour devenir éducatrice sociale professionnelle. Nelly est âgée de 30 ans, elle est la présidente de l'Association des femmes capverdiennes d'Italie, OMCVI. Elle travaille au centre social Borgo Ragazzi Don Bosco, mais également pour le réseau de coopération internationale. Elle étudie l'éducation sociale et son rêve est de permettre l'accès à l'éducation pour tous. Quanto riguarda l'Associazione delle Donne Capoverdiane in Italia, sono l'attuale presidente e ho iniziato come servizio nel 2008, quindi sono 11 anni che faccio questo servizio, prima come segretaria a altre strutture e altri ruoli e adesso sono la presidente e finisco il mandato a giugno. Gli obiettivi dell'associazione sono quelli di rimanere in contatto con il paese di origine, quindi le isole di Capoverde, e fare progetti insieme, di mantenere la cultura e l'integrazione all'interno del paese ospitante, quindi l'Italia e anche con altre culture straniere, e fare delle attività per le famiglie, per i bambini e avere un'attenzione particolare per le donne, in quanto nel nostro caso è nata come associazione 31 anni fa, quindi il 27 marzo del 1988, proprio perché la comunità capoverdiana in Italia era prettamente femminile e avevano esigenza di richiedere i loro diritti al di là dei loro doveri e ci sono state molte iniziative, essendo la prima associazione di stranieri in Italia. Hanno partecipato anche alla legge Martelli, che ha dato la possibilità comunque agli stranieri di avere dei diritti maggiori. E abbiamo fatto vari progetti che riguardano ad esempio la prevenzione del tumore al seno, quindi dare la possibilità ad alcune donne di fare delle visite di prevenzione non solo per quanto riguarda il seno ma anche altri tipi di tumori. E dare la possibilità dei bambini di portare del materiale scolastico, didattico e di giochi a Capoverde. Abbiamo appena finito di costruire un asilo in un'isola di Capoverde e per i bambini piccolini dai 0 ai 6 anni, quindi questo ci ha reso tanto orgogliose. E con le altre popolazioni abbiamo fatto vari progetti con l'Erasmus, fra cui adesso si sta svolgendo anche questo, in collaborazione con delle associazioni di stranieri sia in Francia, sia in Italia e sia in Spagna. E c'è stato tutto un progetto sull'importanza della madrelingua e del dialetto, fatto anche lì in collaborazione con Roma, Bologna, Milano e altre città italiane e anche altri paesi tipo l'Italia e la Francia. Nelly, bénévole très impliquée dans les activités de son association, a un programme très chargé. Elle se rend dans le quartier de Laurentina pour suivre son cours personnel d'anglais. Aujourd'hui, 25 mai, c'est la journée mondiale de l'Afrique. En fin de cours, Nelly finalise le discours qu'elle prononcera lors de la fête de l'OMCVI qu'elle organise dans le cadre de cet Africa Day. Cette journée est importante à ses yeux, elle se remémore le parcours de ses parents et l'apport de l'Afrique au continent européen. Allora, mia madre è arrivata il 7 gennaio del 1971 tramite i suoi genitori che gli avevano consigliato di andare fuori per scoprire cos'è il mondo e non quindi per una questione economica. E lei è la seconda figlia di 13 ed era già venuta la prima sorella qui in Italia e c'è stata la possibilità ai tempi negli anni 70 per venire a Roma, c'erano dei frati cappuccini che dall'isola di San Nicolao di Capoverde mandavano le ragazze a lavorare nelle case fisse e con contratto e biglietto aereo pagato. Mio padre credo sia arrivato più o meno in quegli anni dal Sierra Leone e poi è rimasto qui a Roma, ma adesso vive in Sierra Leone.
Le parcours de ses parents a probablement eu un impact sur celui de Nelly. À la fin du cours, Nelly prend le temps de partager, elle se dévoile e explique les raisons qui la poussent a s'investir. La passione che ho per il servizio è inteso proprio come fare qualcosa in maniera gratuita per i capoverdiani, per le persone, per i giovani, i bambini, per qualsiasi persona. E mi è nata grazie all'insegnamento che ho avuto sia da parte della mia famiglia e sia da parte del servizio scout, che è un'esperienza che ho avuto per tanti anni da quando sono bambina fino ad adulta. E quindi da lì sicuramente è nata questa passione per essere cittadini migliori e per fare del servizio e dedicarsi agli altri. E poi è tanto come il film Passa al favore. Mi piace questo fatto che ho ricevuto tanto da bambina e da ragazzina e volevo restituirlo adesso a chi è di nuovo e cercare di trasmettere questa passione per il servizio, per il volontariato e non solo le cose lavorative o avere dei soldi a riguardo del servizio. Ok. Ok. Rossa? Anzi, quella viola. Pas de temps à perdre, c'est le moment de rentrer à la maison pour se préparer avant de se rendre au café littéraire pour la soirée. Elle y rejoindra les autres jeunes qui composent l'association des femmes capverdiennes. Face à son implication personnelle, Nelly s'interroge sur celui des jeunes européens actuellement. Io credo che in questo momento i giovani in Europa, ma posso dire anche in altri paesi, sono sicuramente carichi di stimoli, soprattutto grazie anche alle nuove tecnologie. Questo però ha permesso da una parte l'aspetto positivo di essere creativi e inventarsi una serie di cose, dall'altro purtroppo ha creato a mio parere un po' di pigrizia. E quindi sono pochi i giovani che si vogliono concentrare e fare delle cose per il volontariato o che vogliono donarsi all'altro. Questo è il mio parere in questo momento, perché anche nel percorso della nostra associazione ho visto proprio dei cambiamenti nei giovani in questi anni. Prima c'erano molte più persone che comunque con il sorriso davano il loro tempo e già solo per passione, mentre adesso non è più così. Però sono convinta che grazie agli interscambi dei progetti europei o a iniziative che loro vivono per primi si può far rinascere questa passione, perché così è stato per noi. Convaincue par l'intérêt des échanges de jeunes et la mise en œuvre d'initiatives citoyennes, Nelly et ses acolytes de l'association s'efforcent de monter des projets pour faire évoluer les mentalités. Pour lutter contre la montée du populisme et de l'extrême droite en Italie, l'association OMCVI, menée par sa présidente, développe un travail de sensibilisation et de lutte contre les discriminations, notamment à travers la communauté capverdienne. Allora, gli immigrati o le seconde generazioni o gli stessi italiani, perché secondo me è un discorso da fare tutti insieme, possono entrare e far parte di queste risoluzioni portando sia la loro esperienza ma sia mostrando che c'è un dare e avere. Ad esempio ovviamente qui c'è bisogno in Italia ad esempio di manodopera e vedere la migrazione come opportunità e non come una cosa negativa. Ci sono persone che possono insegnare lingue, ci sono persone laureate nel loro paese che possono portare la loro esperienza lavorativa o altro e viceversa, e soprattutto pensando che è arricchente, come noi adesso facciamo parte dell'Unione Europea e possiamo liberamente girare fra paese e paese, fare esperienze di studio, esperienze lavorative, credo che sia la stessa cosa per persone che vengono fuori dal continente. Arrivés au café Literario, les musiciens s'échauffent, dernier préparatif avant l'arrivée des invités. Cette soirée est placée sous le signe de la communion des communautés et le choix de la date n'est pas anodin. Oggi è il 25 maggio, che è la giornata dell'Africa,
E nello stesso tempo è anche il giorno dove noi festeggeremo l'ultimo incontro con le socie, le persone che ci hanno sostenuto, gli amici in questi anni, perché il nostro mandato sta finendo. È un mandato interessante perché è stato il cambio di generazione. Prima c'era la prima generazione che portava avanti l'associazione, invece dal 2015, dal gennaio, è stato il primo passaggio che abbiamo un direttivo completamente di giovani ragazze che vanno in questo momento dai 20 e passa anni fino ai 35 e quindi è un momento conclusivo di ringraziamento. Allora, buona serata a tutti e vi ringraziamo di essere venuti. Noi siamo parte del direttivo dell'Associazione delle Donne Capoverdiane in Italia. Grazie. E io sono l'attuale presidente, Inelida Francelina Suarez, ma tutti mi conoscono come Nelly. Bravo! Sì. È aperto il buffet, quindi date il bigliettino alla cassa, pagate alla cassa et basta. Grazie, buona serata. Toutes ces forces vives, qu'elles soient de la première, seconde ou troisième génération, contribuent, selon Nelly, de près comme de loin au développement socio-économique et culturel de l'Italie. Que les jeunes ont un rôle primordial à jouer. E infine credo che sia positivo questo tempo di crisi che abbiamo in Europa con i governi totalitari e questo favorisce che i giovani si stanno attivando. Ad esempio le manifestazioni che stanno facendo sull'ambiente è un primo inizio e anche su tematiche come le discriminazioni vedo che i ragazzi stanno intervenendo ed è bello perché probabilmente entreranno anche a livello politico con una scelta politica di cittadini più attivi. Quindi dopo la crisi c'è sempre il ciel sereno. Sicuramente delle attività che facciamo con l'associazione impattano un po' sulle persone e su temi che riguardano anche le discriminazioni o altri aspetti. Già la comunità capoverdiana si è comportata sempre molto bene e quindi è d'esempio alle altre comunità e anche alla popolazione italiana e può essere positiva in un sistema che si pensa che ad esempio gli immigrati sono arrivati adesso. Non è vero, a prescindere dai capoverdiani ci sono nazioni ancora più antiche come i somali, gli eritrei o gli etiopi che stanno qui in Italia da tantissimo tempo, quindi evita di avere un messaggio più che altro o provocatorio o di propaganda, ma bensì di far capire che le persone stanno qui da tanto tempo e che vivono in maniera conviviale, interagendo, seguendo ognuno la propria religione e la propria cultura e imparando, acquisendo anche un'altra. À la fin, les responsables ont clôturé la soirée par un discours de remerciement à leurs bénévoles et tous les gens qui les soutiennent et ont donné une fleur à chacun. Cette fleur symbolise la graine qui germe et grandit à l'instar de la solidarité qu'elles essaient de véhiculer. Crescere una bella pianta, sono tutte colorate e tutte diverse, perché ognuno di noi è diverso ma può dare il proprio contributo e quindi è un segno di ringraziamento per chi ci ha sostenuto, non solo partecipando ma anche economicamente e chi ha creduto in noi perché eravamo 7 ragazze giovanissime e di cui il mio ringraziamento va anche a loro che mi hanno sostenuto in questi anni. Pionnière en Italie dans la constitution d'associations de femmes immigrées en 1988, les femmes d'OMCVI ont à cœur de participer à l'intégration harmonieuse des communautés, notamment capverdiennes, dans la société italienne. À cette fin, ces initiatives s'adressent à la fois à sa propre communauté et à la société italienne. L'association entretient des contacts avec le Cap-Vert et la diaspora. Son but, défendre les droits et la promotion du rôle de toutes les femmes dans la société italienne. C'est sur la musique envoûtante et engagée de Cesaria Evora que la soirée se poursuit, ouvrant de nouvelles perspectives pour l'association.
Grazie.